In questa puntata continuiamo con le liriche della sezione a tema libero del Premio Neruda 2018. Dorotea Matranga, mare di nostalgia, a mio figlio emigrante. Dorotea Matranga è una poetessa di Bagheria, scrittrice, critico letterario, accademica per 4 volte in Sicilia, ha partecipato a numerosi premi ottenendo tantissimi riconoscimenti al podio. Mare di nostalgia, a mio figlio migrante. Amata terra mia, terra del sud, tu che profumi di bellezza nostrana e col sole perenne nutri le bionte messi, dalla finestra sul mare un giorno, insieme, vedemmo nostro figlio partire, migrante, solingo in terra straniera. Figlio, figlio mio, rubato a me, e a te, terra del sud, non avessi, figlio, quel triste giorno, la forza di voltarti indietro. Ti sarebbe mancato il coraggio di partire se ancora una volta guardavi il tetto sopra la tua culla. Conoscevi già il tuo destino. Il tuo piede avrebbe d'ora in avanti gustato solo per brevi momenti il tuo mare, sapore di sale, tepore di sole. Oh, spensierato, felice il tempo vissuto, senza la nube che incalzava la partenza. Terra mia, soffristi con me quel giorno, destino comune il nostro, di madri coraggio. Il cielo pianse lacrime vermiglie di pioggia, il mare azzurro mutò d'umore, amata terra. Di colpo, una folata di vento spogliò il tuo vestito a fiori. Tu, vecchia madre, al pari di me, lamenti la lontananza dei tuoi adorati figli migranti. Tu, che festosa li accogli nelle vacanze estive, lampo di luce che li accompagna con la tua benedizione nel rigore dell'inverno. Vorresti tenerli con te sempre. Ti sia di conforto sapere che le tue radici, di vecchia quercia, affondano nel loro cuore. Un legame forte il vostro. Il nostro, un rumore incessante di mare, di onde nella mente. Torneranno i figli nostri, ah, se torneranno, a salutare il loro paese, ad affacciarsi alla finestra sul mare, a respirarne a pieni polmoni il profumo, sullo sfondo di un volo di gabbiani. Sei tu, terra di mare, la loro casa, mare di nostalgia. Marinella Manca, anima mia. Marinella Manca è una poetessa pluripremiata in ogni parte d'Italia con numerosi riconoscimenti. Anima mia, tendo l'orecchio e odo te nel respiro del mare. Ti riconoscerei tra 1000 suoni, come i battiti nascenti del nuovo mattino che sfiorano in petto. La brezza che incita il vento a sfiorare il viso, imbiondito di sole, a carpire il moto cullante dell'onde, il calore del tuo immenso, m'avvolge e torno a sognare, la fanciulletta dalle pupille assetate e sognanti, l'aquilone che allarga le ali col supporto dei venti. Una nostalgica musica vibra ancora, suona un lento, era l'ora dell'amore, la stagione del mandorlo in fiore. Eri un caldo manto scottante di sole, e mi accompagni nel giardino d'infanzia, è come un'eco che frastorna di gaiezza, tra ninna nanne e suoni soavi si espandevano in culla. Tornerò tra i rami dell'albero del limone, a rimembrar premure di indimenticabili giorni, per scovare un nido ancora tiepido di piume. Lascia che il mio cuore pianga e trabocchi di gioia, ma anche di rimpianti. Anna Siani, lascio che entri l'autunno. Anna Siani è una poetessa romana molto attiva nella cultura della capitale. Lascio che entri l'autunno. Nelle mie stanze vuote entra e fa disordine il soffio ancora tiepido d'autunno. Malinconia obliqua, luce sempre più breve, dipinta color ruggine. Lascio che parli il vento,
che raschino le foglie in fin di vita, la mia vita. Non chiuderò le finestre, ma guarderò a distanza le scure nudità dei rami, del sole, la sanguigna danza. Elvio Angeletti, I bambini di Aleppo. Elvio Angeletti è un poeta e ideatore di un concorso di poesia nelle Marche, a Montignano. Elvio ha al suo attivo numerosissime partecipazioni ai concorsi e vittorie in ogni parte d'Italia e numerose pubblicazioni di sillogi. I bambini di Aleppo, trasparenti, le pagine vuote, dove uomini affossati tra la sabbia del deserto scrivono la loro storia. Tra le macerie di Aleppo, nascosti, all'imbrunire della sera scappano i bambini, poggiandosi sulla pelle ruvida dei piedi nudi. Tremano le ali del pensiero. Entra il vento dai fori delle tasche, senza un pezzo di pane, celando lacrime fino a soffocare il pianto tra i sogni per la libertà. Hanno le mani colorate dal loro stesso sangue e tremanti cercano il filo che li lega all'ultimo aquilone.